se non va minchia ora pingo, ora pingo tutti no minchia non ci sono droni ci sono giù un cazzo giusto per dare fastidio pingargli minchia, sei che risata si cazzano stop pinging dottorina minchia dottorina dai fate casino qualcuno lancia il drone ecco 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 il drone pingo dove è pingo pingo minchia boom minchia boom pingo anche qua guarda come pingo con lo scaffo pingo pingo no minchia qua dai qualcuno si faccia vedere mettiammi pingare questo è ora uno ma che cazzo hanno ucciso due volte sti tumori eh questi qua sono oro alti si divertono a uccidere a caso veterano j veterano j l'ho visto no cancro bastardo no minchia non me lo fai pingare minchia glielo rovinerei malissimo questa è una kill rovinata se riesco a pingare dai dai no no non puoi spostarti adesso no no l'ha fatta partire veterano j di merda dai no vaffanculo c'è un altro drone si è pronto si ricomincia nooo l'ha fatto mo camm qua qua pinga no pinga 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 boom boom no mo camm mo camm mo camm mo camm sapete giocare io ho carriata questa con i miei ping oh ho partito è partito il drone questo pazzo pinga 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 ma che cazzo ma fatti uccidere scuto pinga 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 no anche io ho usato no vabbè che era città no no ma che cazzo no ha vinto il round cosa fa le strade ma è giusto segnala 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 comportamento sospesso ma è giusto c'è a gomma xrex che ha caricato pro a non ridere challenge numero 4 si sente un bordello l'ennesima perla di una cosa che ho notato non avevo niente da fare ho notato una cosa molto interessante ma quanto è sporca la sabri gamer oh i'm better than you mi ha scritto 1v1 favelas mate 1v1 favelas 1v1 favelas due polli mi stai sfidando favelas scrivo due polli lo scrivo proprio in italiano due polli 1v1 favelas due polli diciamo 1v1 io non ho paura di te ma che scopi su favelas ti ronci 4 e prendo prima me con te ti faccio vedere io chi comanda oh go bella questa mappa è la mia mappa siamo contro gabri è abri bond No, è JoeBit982 XXXFraxXXX05 E AscianJoker Scritto male Oh, mi hai sentito il veterano Jay No, chi è che hai mastitato pulso? 2 more Perché ho appena ottenuto 5 più kills Che tu? Perché tu lo stavessi Perché tu lo stavessi Ecco Ecco Minchia qua tiro giù litigate Signori Voglio il ban Di questo modo è tutto Ma scrivi un po' di insulti Anche a me così ti reporta Sì, te lo becchi Te lo becchi, sì Minchia, guarda Jäger Bello, bello, mi piace Minchia mute Un po' di cose verde Un po' di cose verde Un po' di cose verde Un po' di più che Sto cancro di moroni che non se le prese Quindi Un po' di cose così non se le puoi prendere, cancro Non è male Oh, merda Oh, merda Oh, merda Eh, fai un culo, va Sì, truffatore, ora Piena mano armata, ma sto uomo Messaggio di nuovo da veterano Jäger Molto Non sono E non è In Bah Oh Ber beaten Verso Beh Allora Sì Sì Passunya che non fai oh ma che è? ma è già partito sto round chi è sto coglione qua? è un becilla te ne devi andartene ma scusami ma il nostro Jäger non era elite no era ah si era Jäger e non è elite come no non è elite ma sono stabilito dall'altra parte della macchina ma era da Jäger era da Jäger prima non è elite oh sto coglione mi ha rubato la fila eh lo sapevo che sto vanno di qua no è elite guarda guarda mi ha rubato un altro fila ahaha ahaha saca dig ah for last up deading ah for last up deading ma è fortissimo colchino vai colchino vai colchino sono entrato mate t'ha fatto male colchino t'ha fatto male no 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 arriva arriva fate fate one tiramisoma sei un coglione allora tiramisoma vuoi venire a prenderti la fila? vai vai lascia fuori vado a prenderlo vado a prenderlo non sono d'accordo vado a prenderlo c'è ancora il c4 eh? oh ma che cazzo ha fatto? ma non c'è qui è sparito c'è il drone no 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 spotby asshole no no oh no l'ho sentita l'ho sentita l'ho sentita focus r ma donna wow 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 un uomo lo vado a prendere non funziona così era percinta era percinta raccia, si incantra madonna puttana eh eh coglione coglione lo sapevo che non sarebbe entrato infatti me ne stavo andando sto andando via ho detto minchia se questo mi viene a prendere sono cazzi amari via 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 sono tornato giù l'ho vinta eh questa l'ho vinta ad astuzia ad astuzia ho vinta ad astuzia ho vinta ad astuzia ho vinta ad astuzia oh ma no ma sei tu questo? sei tu questo? no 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 vinta ad astuzia no è appena vinto un round non ti buttano fuori meno uguale vedi ma non ce li ha sta facendo il glitch guarda che non ce l'ha sta facendo il glitch ma non li ha ma che glitch è? c'è un glitch che boh poi tipo ti appare st'immagine di tutti gli elite ma tu non ce li hai in realtà e niente finto rito che pazzata che non ce l'aveva infatti si non ce l'aveva su sto morto di fame sto figlio di una mignotta dai fallo anche con mute coglione voglio vedere se è così stupido da glitchare per prendere mute c'è chi lo compra c'è chi lo compra da comprarselo coglione guarda che è tra le prime cose che che ti appare nelle nelle pubblicità lì ci sarà un motivo che non lo compra nessuno lo pubblicizzare eh ma se c'è sua è un becilla c'è il cancro e parvi questo coglione oh la mia mappa questa questa è la mia mappa si hai visto non ho ancora perso un round anzi sono stato decisivo c'è a a a a a a a a a e certo ma da dove è? eh, nella zona non c'ho mire schifo aspetta stavi riuscendo a smirarla è la mia mappa, questa è la mia mappa vinto un altro round mamma mia pro zen decisivo ultimo ultimo decisivo però decisivo e questo è l'importante eh nè, mi ha preso il culo te l'ho rubato quanto non c'hai delizio cosa cazzo vuol dire come me non mi convince a comprarlo mi ha preso mute ah in effetti questo c'ha ragione questo dice vero fatti rimborsare mute parla bene parla bene si può si può sta cosa vince se si può faccio rimborsare prendo e poi me lo faccio rimborsare ma tra l'altro se ti fai rimborsare però le cose te le lasciano ma tra l'altro però le cose te le lasciano eh no che cazzo secondo me si non hanno modo di togliertene ma non ti posso rimborsare su rainbow perchè ad esempio cazzovo che cazzo è che fa casino lì tua madre come me uuuull uuuuull uuuuull uuuuh uuuuh muoto un lute ho avuto un luogo ho avuto un luogo ovunque si ovunque si ma che cazzo è che piazza le camp di Valkyrie qua dimmi, gliele spacco, dove sono? è nella zona nell'angolino ma questo chi è? è Artis? si è enemy spotted fuck mate fuck mate che è che gang? scherzo ma qua c'è sto io sono guai qua ma come? ma che cazzo di... ah ah what? uppurubu spipipipipip what? mi vuoi con la pistola st eh non c'è covo lì quindi l'ho fatto un botto di danno l'ho fatto un botto di danno oh ma sti poco di colpi ci sono un botto mi bastò un in elice oddio che era non ne va uno oh ma l'ho atterrato ma quello è giusto mi uscire e niente mi uscire lo scudo madonna puttana destra e sinistra ehm era la dritto a sinistra ma sei cinque di vita vado è la mia mappa sottovalutare è morto è morto gaming vado vado che camp che ha piazzato sto ritardato morto eh ora sei cazzo eh eh gang gang fanculo la tira le granelle impattano minchia guardalo qua cobi bryant sorcio sorcio guarda qua ubi emmo come cazzo rientro da quella parte no no quello è l'ultima è Ash morto li l'ho morto vieni no fuck ma come è partito lo scufano no aveva uno di vita aveva uno di vita aveva uno di vita mi è partito lo scuf puttana stronza mi è partito lo scuf al bastardo di un cancro aveva uno di vita aveva uno di vita ha lasciato ancora uno di vita l'ultima sporacchiata che aggrava tirato. Puttana stronza. Questa è colpa di... di sta merda, di Beethoven qua che c'ha la foto delle cuffie. Non ha fatto un cazzo. Sto coglione. Ma come cazzo si chiama? Guarda l'altro, ancora lì, il finto ricco, non c'è un cazzo, è morto di fame. Smettila. Ma guarda questo coglione. Sì, sì, c'hai Thermite. Wow. E dov'è Thermite? E perché non c'era per dovere? Lì è quello che c'ha una casa in montagna a Monte Carlo e 5 Ferrari e suo papà che va in giro in Panda. Sto coglione. 5 Ferrari. La Prestigeon 7 nel garage. Ma si rovinano. E devo proprio a parla perché a mio papà piace di più, perché è più comoda per la città. Ma a mio papà va in Ferrari quando va nel deserto, dietro a casa. Ma perché se no a me un pincio. C'è sto coglione di mio amico. Non è poi mio amico, è soltanto un tizio stibile che conosco però. Che fa. Io settimana scorsa, eh, ho fatto tipo scogli tutta la settimana con sfera e basta. Ma che cazzo. Io lo guardo e gli faccio, ora che sfera e basta, era prima in Francia e poi è andato in Spagna. E lui gli fa, eh sì, infatti, due settimane fa, lo passate con sfera e basta. Tu bugiardo. Mi piace anche da vantarsi. Tu bello, si chi è pagato. Tua madre conosce qualcuno. Chi cazzo dove conosce tua madre? Indicato dei cazzo. Non conta un cazzo tua madre. Quanto ha un cazzo tua madre. E' una coglione. Bussa. Ora questo è un cazzo. Guarda. Oh, spacco qua, guaglioni. Occhio per occhio. Brava tu. Tutto. No, mince, ma chi sono qua dentro sta stanza? Chi cazzo è qua dentro? Cazzo di coglione. C'era cavera, ragazzi. C'era la stanza. Puttana, chiusa. Oh, ma che cazzo. Cosa ci fai là sotto? Guarda, era lui, è Giacobbe. Gio Bitti, Giacobbe. Che portogli ripero premiando questi? Riuscivo manca a ucciderli. Giacobbe. Giacobbe è morto. E niente, la mia manappa ultima. Sì, ho capito. Ho fatto vincere due round. Eh sì. Lo sono le prove, però. Ho fatto vincere, ma ne ho fatti vincere. No, ce l'aveva davvero l'Elite. No, ma non ce l'aveva l'Elite. Non ce l'aveva. Non è l'Elite. Non ce l'aveva. Oh, ricchissimo questo. Quanti ne ha spesi di soldi? Minchia. Mio mio. È Ghostandra, questo. È Dark Eman. Dark André 3. È la Ferenza in Ghana. Guarda, guarda. Totazio, viene a giocare. E arriva. È buono, non arriva. Io l'ho invitato, però sono convinto che non arrivasse. Perché non arriva. È il freddo. E ti cazzo, vai. Oh, Totè, ma perché ti metti la tua immagine di profilo? Con quel lupo romano? Oh, che bello. Vai, ci scrivo sopra, oh, sono venuto male. Oh, che va bene. Sono venuto male. Ma ieri me l'ha detto, mi fa che non è venuto bene. Io l'ho detto, no, non è venuto bene. Sono venuto bene, sono venuto bene. Sono venuto bene, sono venuto bene. Dio mio. Dio mio. Ma te la fai questa foto con i capelli bianchi, Totà? Minchia, mi sono diventati... A destra ce li ho... Cioè, là ti ce li ho bianchi e ce li ho biondi. Ma come? È vero che questo è un pannocchio, raga. Un pannocchio. Ma bello, questa settimana appena me li rifaccio bianchi. No, no, vogliamo il selfie adesso. Con i capelli così. Noi li facciamo adesso. 5 euro posto e peso. Ma cosa la fai così? Che fasto? Minchia, se te la metti come immagine di profilo, ti pago 10 euro a settimana. Ma sta che rimane lì. Minchia. Anzi, se mi mandi la foto la metto come... Minchia, totà, accetta. In un mese, in due mesi ti fai... Ti fai far gravi. Ti fai FIFA 19. Oh, Enzo, no. Nati, sto faiando la missione. Mitico. Ma allora è ritardato. Allora è ritardato. Eh, pensavo fosse finita. E' ritardato. Oh, Azza. Oh, dimmi. Sì. Veni a mangiare a pranzo domani? No. E' da sua nonna. Eh, può essere. Non vado alla mia nonna. Uh, belissimo. Ma sai che questo vuol dire che vai da tua nonna, però fai il vago, quindi, adesso. E per farla sembrare tipo possibile. Eh, sì, sì. Oh, è meglio. No, dipende da mia nonna cosa fa da mangiare. Che cazzo vuol fare da mangiare una vecchia? Piatto di schiafi. Non lo so. Però è GTA 4, GTA 5. In squadra. GTA 4, GTA 5. E perché GTA 5 l'ha scritto col numero? E GTA 4 non l'ha scritto col numero. Sto buono. Chi è? Chi è che stanno votando per buttarlo fuori? Eh, io, indeciso. Bisogna buttarlo fuori. Vai via. Vai via. Guarda, neanche l'operatore sa scegliere. Ci sta pensando. Fino alla fine. Ora si stava chiedendo perché lo buttano fuori. Minchia, però scioppa. Ma che cazzo fai a chiamarti GTA 4 o GTA 5? Ecco, ecco, l'immagine di GTA 5. Fai. Ma poi perché GTA 5 è il numero? C'è l'altro se l'hai messo così, ho detto anche questo così. Prazziginde. Adesso voglio vedere quante ore di gioco c'ha su GTA. Minchia. Ma c'ha 7 ore di gioco, ma che cazzo fai. Un bugiardo. Non gli è piaciuto. Ci ha messo il nome, ma a me non gli è piaciuto. Guarda, gioca tutto tra le ghiere GTA. Ce l'ava, eh, lì. Ma ha comprato anche Fortnite, perché c'ha i punti su Fortnite. Ci ha speso i soldi. Ma perché se ha gente che spende i soldi? Ma poi quel gioco non doveva diventare gratis. E infatti ci diventa. Sto quest'anno non c'ha quanto. Boh. Ma lo spacciavano per gennaio, boh, doveva uscire gratis. No, no, gennaio no. Tipo giugno, forse. No, guarda sto cazzo che mi ha spaccato la merda, lì. Spaccato la merda, ti ha tirato un pugno. Schizzato. Ha esplosato tutto. Sì, sì, in faccia. Ha il GTA 4G di gioco. Ma era questi, era questi come, come spaccano. Come frantumano le balle. Ma che cazzo è, guarda. Ma che sei scemo, io qui. Questo è tutto matto. Sontro più con quel pugnone. Ma come, ma dov'era? Ma dov'era quest'altro? Ma perché è? Non sono neanche entrato. Ma non sono neanche entrato, è entrato solo un colpo. Guarda. Poi co' deo. Eh, guarda. Il ying m'ha fatto a me. Oh, spacco qui. Eh, andate a prendere. Oh, spacco con sto mini. Guarda la GTFC. Guarda quello, guarda dove l'ha messa la Claymore. Sto coglione. Finchè, adesso gli ha la 72. Mini sta buono, eh. Li puoi tirare di bana, eh. Ma perché è? Ma tu sei morto, ma cosa fai? Perché stai parlando, imbecillo E' funzionato, che cazzo vuoi? La lesbica Ho visto che ha ricercato una partita Frozen contro Moronic Eh sì, ha lo registrato E' molto emozionante Oh, ma che cazzo No, Frozen ha preso il cazzo Viene vera, ha vinto il round Ho vinto un round Ho vinto un round, eh Che sei fortissimo, mi fai l'autografo Oh, quel giorno ho vinto un round, eh, gli ho fatto il culo E niente, mi chicchiamo di blocco Ah, Artic, non sono io, eh Eh, occhio Posso dimostrartelo No, no Mi fido Oh, io te lo dico, se vuoi dimostro No, no, mi fido, mi fido No, buono All'ultimo, guarda, vedi tre Non so se ce l'ho E' degli amici che ci si può fidare, è degli amici, è grande Grande Guardi, sei un fratto Fratto, mo Uè Bro, bro Pacca bro Dai, autota, cantaci una canzone New Yor No Buono, la sai? New Yor No Buono Oh Eh, New Yor No Buono Vai, qualcosa di siciliano, vai Ma, vai Canta, finita Tarantella Remix Vai Clementino, manca lupo romano Ahia, la Roma ha perso due aziende Vai, cantami qualcosa in Veneto, tutta vai Ma che cazzo è Ma non puoi dire qualcosa che triggerà lupo romano Convinto che fuggieri noi Quello ha detto Boston George Lo sentite bene Ma come ho detto Sarascazzi No Ha detto cazzo Ho detto prende cazzo I totazzi piglia cazzo I totazzi Siamo una famiglia totazzi GG GG per te Ma qualcuno fa un buco qua No, no Non è artista No, no, io scappo Ho accendo la doccia E se ti becco un wall Guarda questo, guarda questo Cosa sta giocando Tiro il C4 qua Uno sta entrando dalla torre da sopra Fa Eh, grazie a cazzo Era Lion in maglia No, eh, guarda Non è, non è Questa qui ma mai vista? Eh, minchia, se mi ha vista Ma è scarsa Cazzo di Lion di merda Troppo schifoso Quell'operatore Adesso vi fanno tutti Perché non l'avete barricato E io godo Sono veramente contento Spero facciano Soprattutto Te Soprattutto te Ho Caveira Oh, ma che cazzo No, non è Caveira Mi decido Cosa si fa una granata qui? Vabbè GG Buono, buono Sì, vabbè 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 C'è fortuna che c'è GTA 4 e GTA 5 Su Rainbow Six Forse no Cosa sta facendo? Mamma mia Mamma mia Interroga, interroga Interrogazione Interrogazione Cosa ha fatto però, tra l'altro Sì, sta scappando Non si sa cosa stava giocando Guarda quello abbandonato Fatto bene Operatore che non uso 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 Con i bot Merito mio se abbiamo vinto quella partita Eh Merito mio Ma quale? Quella di ieri Non ricordo nulla Ha stupido cancro Ha stupido cancro 1v4 Glass vs il mondo Ma cosa? Ma c'ero io Ho rivisto un attimo Oh, coglione Falle te Falle te con Glass Falle te Basta di accazzata Non ti creda nessuno Che stai dicendo? Guarda, io c'ho il video Io c'ho il video Perché non chiede le prove Ho salvato Ho salvato tutto Poi ho Un pezzo su YouTube Montaggio Frozen non era così scarso Hashtag RIP per Frozen Piccolo Angelo Hashtag RIP per Frozen Che paga la roba a Moroni Scrivi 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 Anzi Metti sotto Sotto il video Questo video è stato gentilmente offerto da Frozen 3 In quanto paga ancora live a Moroni Mettilo Mettilo, mettilo Ma ce l'ho Ma ce l'ho E la vado E la vado E la vado E la vado Ha fatto l'ingresso alla terrazzo Triggerato La gente deve saperlo Che ti paga ancora live Ti pago le merendine Non è senza aperlo Eh, tutti belli e buoni Quando si tra Uh, io l'ho vista L'ho vista sta scena L'ho vista bene Prima si è incinato un paio di volte Per curare Quanto vi manca? Oh no Mio Sì, puttana strada Ma com'è che questo Prende in testa Unnea Niente Il glass che si fa spunchillare Bellissimo Sì, testa da caveira Silenziata Non ci sembra giusto Sì Mio No È abbandonato Grazie a cazzo che è abbandonato Era dentro da solo L'hanno chiuso col cast L'hanno chiuso dentro Ah no, è aperto Porco Dio Ma cosa? È tutto aperto Ho visto la scena No, no C'era quell'uomo Che era chiuso col cast Ma porco Dio Stava sotto Ma porca madonna Interrogazione Interrogazione Non sono morto Non come Frozen 3 Interrogazione Ma che stai Ultimo 003 Ma che sei Negente segreto Ma questa è ingiusta Questa è veramente ingiusta Schersino Non mi ricordo come sono morto Ah, sì Ora sì, sì Ora mi ricordo di cosa mi posso lamentare Dello spunkill di quella silenziata Dell'altro spunkill al primo round E del fatto che al terzo round Ho tirato un C4 per sbaglio e ho aperto male Interrogazione Ma hanno sparato La colpa è tua Tutazzo ci sei te Sì Invece Grande Tutazzo Sono grande Ma che sei Ma che sei Ma che sei Ma che sei Debreso Ma che stai tagliando le vene Che è successo Sei uscito bene C'è lì Potevi uscire meglio Potevi anche non farla In realtà con la foto Grazie Ma tu hai scelto di farla Io l'apprezzo comunque Vuol dire che hai una personalità forte Grazie E tu non ti fai condizionare dagli altri Nonostante tu faccia schifo Nonostante tu faccia schifo Mica, metti la faccia di un coromano In una fotografia Sì, tutta zoomata Sì, tutto ti amo Sì, tutto ti amo bene Ti amo di bene No, oppure mettiti tipo Ovunque tu sia Io sarò lì con te Tico la foto Non te è il lupo romano Tipo che va abbracciato Oh, ma entri o no? Non mi hai invitato Ah, vabbè Le posso andare su Mamma mia Hai ritraddato Non sei entrato da solo Non puoi entrare da solo Hai ritraddato del cazzo Non sei su Fortnite Cosa l'invito Cosa l'invito, in prego Ho speso l'invito Non è che Sei entrato da solo Così Dal nulla Cerco il gambo di squadra tra gli amici Se lo becco in partita Entro da solo Sti cazzo Se lui ha un team Oh, ma entri o no? Mi invidi? Oh no Cosa è stupida Cosa è stupida? L'hai invitato 20 volte Non mi è arrivato Cosa ora ti invito anche al gruppo Gli sti così Tò, adesso Mi è arrivato Mi è arrivato quello del gruppo Però lo so Non è entrato il gruppo Oh, minchia Cioè, è messo Stupendo Finchia l'argento Che schifo Minchia la foto di un trattore Sto handicappato Ma piuttosto Metti una barca Sai perché è una barca? Perché faccio il nome? No, perché quella puttana di tuo padre Fa da mascotte a lei Devi da crociera No, minchia magari Ma come? Ma come? Questo vuol dire Che dovresti avere il padre finocchio Beh, in effetti Belato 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 Tazzo, registra Poi manda tutta la polizia di Stato Ti denuncia la polizia postale La polizia costiera La polizia costiera E lui che fa il nautico Così Denuncia la lì Così funziona No, no, polizia La polizia Si incazza Arrivano i suoi barconi Sti pezzi di merda La polizia costiera E' quello che puliscono le spiagge Alla mattina Polizia o carabinieri Guardi Vigili Vigili del fuoco Costieri Sto prendendo Una palma In acqua Ci spavano la scighia Ci spavano la scighia Tota Questa è bella Perché è per te Cosa fanno Due pesci in mezzo all'acqua E Nuotano Si Fai Non sa Tu vai Vai al cuoge Lì Vai alla merda Per tizi Che devono imparare a notare E non sai cosa fare Dopodiché Non sai I tizi Che devono imparare a notare Non sai Neanche quanto sono I nodi ma che cazzo di battute fate lì? ti ammazzo ti ammazzo ti scippo la testa ti ammazzo è inubitoso ma veramente non lo sai ti ammazzo solo quello dovrebbero insegnarvi nella vostra scuola per ritornati diglielo però diglielo così non parli interrogazione non so ma veramente che devo dire no no si ma non deve sapere te tazzo cercala su internet vedi se trovi la vista cercala su internet dovrebbe esserci un video cerca tipo due pesci si scopano mia madre cosa cerca cosa la trovi però come ride tu tazzo se no mi chiaccia la mamma sirena ah no aspetta era un padre allora ricambiamolo cosa fanno due pesci si scopano mio papà guarda questo guarda questo è totazio guarda che è entrato lo so è passato tre volte vai che la rubò mannaggia ci ho provato eh ma quest'uomo la gente passa davanti per questo fatima non per altro ma perchè i figli della sirena non si uccida scusa scusa il sirenetto ma te realmente piace il pesce ma non pesci intendo cazzo quello è pesciato ma dico il pesce normale qual è il tuo pesce preferito? cazzo cazzo quello senza pinne quello senza pinne pinna gialla stanno pinna gialla gg gg ma che ma che vero stanno pinna gialla ma vero ma come non ci prende c'è un drone qua c'è un drone qua ma che cazzo ma che cazzo dai eh non c'erano ma com'è il drone ahahahahah spara larti spara larti uh tota ti stava sparando questo uh tota ti sto sparando eh grazie però è vero lo stava sparando ha fatto bene lo stava sparando l'uomo ma l'ho spara l'azienda e capito ci siamo 2 di 1 2 di 1 gli facciamo il culo guarda il tuo tazzo poverazzo guarda che in intanto è stato confusione al massimo da una parte c'è asce che fa scoppiare cose dall'altra c'è il tuo tazzo che cerca di capire dov'è quella asce spara guarda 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 gli passano davanti il tuo tazzo non lo sp... ho sparato eh ho sparato ho sparato davvero davvero si si ti ha sparato ho sparato davvero davvero ma è vero eh gli ho fatto 33 di vita e poi gli ha fatto tipo il sciuta a sciuta per chiedere scusa ooooh è stato lui è stato lui è stato lui è stato lui ti ho detto che ti ha sparato Vermis Senti caffato? Facciamo i conti in round dopo Fammi salire su sta cosa Oddio cane Ma che cazzo Porco dio Sei proprio buono Usare queste cose Eh buono mi usciva la X Tu sei morto subito Che cazzo parli imbecille Ma ci sono Ma sei un gioco di pompa Sto cove del cavo Sto cove del cavo Ti faccio vedere cancro di merda Vai Facci vedere non mi freghi Non mi freghi cancro del cazzo Minchia GSG9 Questa pistola di merda Fumogera Minchia ti faccio vedere Wow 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 C'è una sfida eh qua c'è una sfida in corso Pronti che Minchia tu tazzo non può uccidere signori Lord cosa vuol dire in italiano Lord Sirena vuol dire Ma coglione ma era intenderlo Tu padre non lord Tu padre mi ha scritto Perchè ho ucciso il lord Perchè ho ucciso la sirena Digi Digi You, you woi fa fish and fish Digi così Non ha ucciso mio padre POPPOPOP Ah Lit15 Adesso vi faccio vedere Che obiettivo lì Ti fico in testa Dove Sto coglione Qua facciamo partire un granato Colpi di pompa Signori Spero che stavolta ному Attivซione almeno uno e tazzo vedi l'unico ritardato lui prende i bani quattro con la reguta lui prende i bani ah scusate oh oh non ce ne ero oh oh che è successo gg ma che è successo oh ah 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 tatti sconfiato uno con il pompo e l'altro con la amica quanto ciò di ban quanto ciò di ban quanto ciò di ban mi facevano vedere e non c'è starban e andiamo non è da un solo chicchiato si si ma sei un buon colore ma cosa? ma con chi ci ha tu tazzo? oh che è successo? ma voglio entrare ma hai ucciso forse ma hai ucciso forse ma come hai ucciso? stavo per uccidere a chi? a chi ti è morto immagino non hai compagni visto che a sto giro sono andati sti figli di puttana a vedere il messaggio che mi è arrivato un messaggio anche dall'altro sorry, ah sorry eh sorry a mamma tuo figlio è una puttana faccia il cazzo ok, hai detto che se ti rende se ti rende felice che cazzo che cazzo che cazzo guarda se ne dico uno guarda se ne dico uno che moro domani Tota ma tu sei tipo albino no allora perché qua con il mare i delfini sei tipo delfino allora no quello è il marino no quello è il marino ah il delfino e il panino minchia tota hai mai mangiato la carne di delfino no tazzo mangia insieme agli suoi padre no vabbè dai non è che se il padre piglia il pesce vuol dire che è un belfino no è un pesce che piglia il pesce no no è sua madre piglia il pesce con la steroidata puttana dei peli alberto alberto che ti hai fatto alberto? che ti hai fatto? che ti hai fatto? che ti hai fatto? alberto mannaggia a te vai a studiare vai a studiare alberto vai a studiare non so dove è stato io mi puro girare no ma non avete ancora finito quella partita no adesso è finito ma cosa devi buttare fuori buttare fuori no no forse la vinciamo ma che cazzo è recluta sono qui come la vincete la vinciamo a round quantissimi eravate due v5 no 5 contro 5 poi eravamo in quattro recluta e tachanka ma quei due sono rimasti in partita ma come e non vanno ucciso no no in effetti no perché non possono non potevano uccidere eh saperlo prima mocca a me ok ok mannaggia faccio il mattino il toto Oh! Vai Artie, a me pare punti Artie Asta Aiuto, sono incastretto. Merino a base di merda è questo coso. Nooo, non si dice così. Disgusting! Ma c'è ancora Moroni, tra l'altro, in gruppo. No, no. Non c'è, c'è. Io ho drop shotato. Sono uno cancer. Sto giocando a Call of Duty. Io rascio. Ma quanto ha dato? Ma mi è ucciso. Adesso. Ma che cazzo sta? Eccola disgusting! Eccola. Ma che cazzo sta? Eccola.. Ma cosa vuoi dire? C'è.. C'è, sceglie. Ora, ricca un bandato dal gruppo. Guarda a cazzo!! Guarda a cazzo! C'è lui. Sia��ou. a presto Vabbè, io stacco. Ma come? Ma perché stacca questo coglione? Ma come vai su Netflix? Cosa sei, cancro? Sei da archiva? Non da archiva. Ora glielo dico ad archiva. Che lo dico? Hai registrato l'artico? Hai registrato? Sì, sì, è tutto streammato. A posto. A posto. Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che cazzo? Che cazzo? Che cazzo? Disgustive! Oh, c'è Ohio Pedigree, signore! E' Killer Sergant! Chiamati Sergente Killer, ma non Killer Sergant! Mi sa di finocchio! Disgustive! Nooooo! Michi, io dopo stacco che vado a farmi da mangiare! Comunque, raga, un'altra perla! Quanto è buona la pizza con la burrata! Con la burrata esce davanti! Ancora! Ancora! L'hai detto sette volte! Sette volte hai detto! Ah, è troppo sottovalutata quella pizza! Digi per lei! Ma perché hai preso mira? Ma perché ha preso mira? Boh, cazzo me frega! Non hai, non hai fatto bene! Oh, ma come non è! Non hai fatto bene! Non hai fatto bene! Invece no, esiste un posto in cui la puoi mettere defaultissimo! Lì! Non viene femalesoncerto! Non è tanto nessuno di limforza in muri! Non ti esiste ne frega e libra! Ah, la scena cittimini ci riguarda! Mi sono individuato Mi sa questi facciutti sono tutti qua! è un cappone è tu oh oh 5 secondi eh ancor minta è arrivato un altro no non ci credo si è salvato no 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 che cazzo ancora eh ci sono stufati è entrato dalla finestra grazie non cazzo ancora all'ultimo lion ancora entro in contesa no guarda dove era ma come cazzo c'è finito il tuo figlio è una latrina fanculo quella puttana di tua madre cancro del cazzo sei morto tanto sto figlio di una puttana bocchina morta di tumore prendi i glass mi chiamo vi faccio vedere come non si usa questo operatore oh just dance ma oggi ci hai messo un po' ad entrare nel gruppo eh come vai ti sembra normale si sei una persona fredda sei una persona fredda e schietta abbastanza ah bravo complimenti eh bravo bravo un bell'amico di merda non ti invito più eh invito più nel mio gruppo muove blocca just dance find the biohazard container location ma comunque in tutto questo ghost dov'è e cosa ancora più importante perchè darkivan sta facendo il cosplay di ghost eh la vita ma mando cazzo ma dai ma come minca qua grazie abbiamo vinto qua eh abbiamo vinto 5 secondi oh gli ho fatto spaccare una trappola ma li seguite e comunque chec occhi agli sponchi vabbè dai me li becco io me li becco non ti preoccupa no io rascio ma non cazzo me li becco io mi becco io anche per voi no no ma guarda qui qui due sceni attaccati alla finestra oh uff sti cazzo i buchi fatti male di uca sono tutti attaccati alla finestra ma sono le finestre sbagliate e uh uff sti cazzo ma vero nè si qua ciao ma veron ne che qua ciao e che merda sto mirino meglio l'Hakob ma dai ma che cazzo faccio pure io ma sono scarso ma perché non c'è più giocare c'entro dalle finestre c'entro degli spot tutto a sinistra c'è Capkan e vabbè un bel personaggio guarda quest'altro guarda dove sta è dall'inizio partita questa qui e non sente niente da un minuto tre quindi dopo due minuti devi spostarsi ma da un'altra finestra magari eh guarda la vista la vista dove c'è Capkan l'altro si sente lontano per i chilometri se Capkan l'ha presa in testa però però l'ha presa in testa si deve che ha fatto col culo non giotto veramente col culo stai a vedere perché hai preso l'equito? ora che vinco non me la faccio vincere per mia retina ma vabbè a morire per primo come sempre i numeri non contano i numeri non contano non mi è start portanto non è vincere ma partecipare la matematica non conta niente al giorno d'oggi un attimo prima ci sono un attimo dopo non ci sono un attimo prima ti vedi kill un attimo dopo non lo vedi più guarda il primo della nostra squadra ha qualche kill che schifo di me sembra quando uno è ricco 90 mila mi ha dato il culo per comprarla questa roba mi ha buttato l'iso e ti gg per te chi è sto coglione questo casino guarda qua chi è ma perché è una cazzo è pacco che non mi spessare cazzo un due tre stella ma come cazzo è sta cosa ma come cazzo che cazzo è una cazzo Oddio Figa è troppo forte Sto pompa Vabbè sono morto Che cazzo è Cioè non l'ho visto Ma no era dall'altra finestra Ma prendi il cancro Cosa fa quest'uomo? Eh la destra L'ho trovato Non era uno di due Che cazzo pesero tre ancora Non è colpa mia Non è colpa mia a sto giro se non morivano Sto giro ho fatto quello che potevo fare Ho preso il pesce Ho preso il pesce Questo potevo fare Guarda lì Blackbeard shoppone Per questo non è morto Fa schifo sto gioco Ha 280 punti in 3 round E fai Ributti In effetti si Ora posso andare A farmi la magna Ciao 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 Mi piace caro su Twitch Giorniamo Un amico online su 360G Ma come ne fanno due Substyles Benvenuto all'Accademia di Formazione del Crono. Grazie. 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 Sti cazzo dobbio giro dovrebbe essere accumulativo. ah è finito ok non posso farne sta missione tanto vuoi no no ma riavvito iep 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 il cazzo servono armi però amici no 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 Scusate, non spawnano più i nemici? Allo Scusate, non ci sono mi chiamo non ho fidati 10 non ho freddo Beh, chi ha tutti gli orotti su scegli? Ok, loro ce l'ho. Via. Non so neanche se serve, loro serve. Via, via dalla pista! Ah, sono ammazzati e colpisci le ragazze? Volete farmi investire? No idea. Attire l'oro in tutte le missioni caccia del troppo. Attire l'oro in tutte le missioni caccia del troppo. Attire l'oro in tutte le missioni caccia del troppo. Ancora quella. No, ne faccio tutta. Vediamo. Grazie. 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 prima dai ma si spornano tutti di la fa il culo grazie non non ma non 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 Eh, vabbè. Convinta lì di ritare, scemo. Convinta lì di ritare, scemo. Convinta lì di ritare, scemo. Posso usare appunto i trucchi su sto gioco, quindi... Non è tutta sta difficoltà. Convinta lì... Convinta lì... Convinta lì... Convinta lì... Convinta lì di ritare, scemo. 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 Scemo. Convinta lì di ritare. Convinta lì di ritare, scemo. Convinta lì di ritare, scemo. Convinta lì di ritare. Convinta lì di ritare, scemo. Convinta lì di ritare, scemo. convinta che approfittorne. Scemo! Nessuno applauso sul quadro dei vincitori? Ahahah! Sì! Sì! Voila Voila Ok, la sfida Ah, cosa c'è di sfida caccia poi? Caccia Ah, circuito chiuso No, circuito chiuso l'ho già fatto Scuoti per bene Colpisce qualsiasi pressale due volte con il sisma satellitare Quindici, quattordici Tieni tutte le ore in tutta la caccia da RockRome No Non lo so Niente Adesso in poi metterò la musica Gigi Anzi no Scherzo Termino a stacchimprovio